Il duo britannico Sky Edwards e Ross Godfrey, conosciuti in arte come Morchiba, hanno rilasciato un nuovo singolo, tratto dal loro nuovo album Black East Blue, in arrivo il prossimo 14 maggio. Il brano, dal titolo Killed Our Love, fa seguito ad altri tre singoli pubblicati di recente. La canzone parla di una famiglia che cade a pezzi ed è accompagnato da un video molto bello dalle Tonalità Dark, diretto da Martin J. Pickering.